sono caduta tutta la notte col vento. Poi il vento tace e il giorno che sorge mi vede brillare sulle cime. Tutta la notte sono caduta dal cielo in tempesta sulle montagne, ruzzolata per i burroni, discesa sulle valli. In una raffica di slavina ho stroncato gli ultimi abeti. Sono calata fiocchi sui primi fienili del pendio. Il mio tappeto nasconde un fiore che buca, un ghiro che dorme, rivela i passi dei ladri. Nessun ladro mi sfugge perché ne trattengo le orme. Chi è? Un orso? Uno scoiattolo? Uno stambecco? Una strega? No, sono due lepri che hanno sentito l'odore del fieno e hanno bussato alle tavole del tabià. Poi, fatto dietro front, hanno ballato in giro tondo. Quando arriva il sole, fuggo, dietro un albero, dietro una capanna, all'ombra. Mentre aspetto che passi, l'attesa non è lunga, lui. Il pallido sole di quassù non ha che un'ora di vita. Mi diverto a mascherare gli abeti, li trucco di bianco, li vesto di candide palandrane e cappucci. Eccoli, i folletti, gli spiriti, gli animali della mia favola, il corteo dei miei re magi, gli gnomi che custodiscono il mio tesoro. Di qui è passato l'orco poco fa. C'era una volta un orco. Da tanti anni ormai sverno in questo villaggio, da quando era una casa sola e io la coprii, poi venne quella e quell'altra e le coprii anche quelle. Silenziosamente, di notte, quando arrivo non se ne accorge nessuno. Nascondo le case di legno, i tetti di legno, la legna per il fuoco. Quando mi vedono, i bambini mi guardano dietro i vetri senza stupore e mi conoscono ormai. Li ho tenuti in braccio, ho tenuto in braccio tutto questo paese. Vi ho riconosciuto campanili, gatti, galline che eravate pulcini un anno fa, tetti nuovi, tetti antichi, pali, viottoli, orticelli, alberelli striminziti dal gelo. Vi ho riconosciuto. Ora vi ricopro e vi riscaldo. Sui tetti riconosco il nemico dalla sua avanguardia, il fumo, alla larga dai comignoli. Metto in pensione la ruota e rispolvero slitte, sci, pattini, zoccoli. Se posso far scivolare qualcuno, che gioia! Con l'acqua litigo spesso per questioni di confine. Litighiamo in montagna e in campagna, nei ruscelli e nelle fontane.
Le porte si aprono, due, quattro piedi mi calcano un po' assonnati e via via da altre porte e altre case, un battaglione di passi leggeri, i passi del mattino che mi calpestano senza farmi male, qualcuno correndo, altri strisciando, altri scivolando e slittando. Sempre, ogni mattina a quest'ora, passano su di me, soli e superbi, i piedi del primo della classe. E ogni mattina, a quest'ora, mi sento prendere, appallottolare, scagliare, volare per l'aria. L'ora del sole finisce e io ridivento padrona. Monto sui tetti e li copro fino a farli scricchiolare. Mi piace. Avrei grande voglia di seppellire tutto, non per cattiveria, ma per protezione. Bianca, come un'infermiera, materna. Non me lo lasciano fare. Dai tetti mi mandano via. Dalle strade mi mandano via. Dalla soglia delle case mi scacciano perché non esista. Allora mi rimetto a cadere da capo, testarda. Le donne si riparano da me con le pale, coi badili, con scope, rastrelli e ramazze. Son dietro i vetri gli uomini, al fuoco delle case dove non posso mai entrare, le case che vedo solo dalle finestre. Ecco, così passiamo i lunghi inverni, a guardarci, io di qua, loro di là dai vetri. Che fanno? Lavorano, aspettano. Qualcuno nasce, un alpino, qualcuno muore, qualcuno si battezza o si sposa. Gente paziente come me, ferma e tenace. La nonna racconta le favole, l'arcolaio gira. Io cado fra i monti e i tetti degli uomini, un giorno o un altro d'inverno.